Ciao a tutti, volevo condividere con voi questa poesia di ottobre, visto che siamo quasi alla fine di ottobre, mancano pochi giorni per la fine, e niente, mi è piaciuta e la volevo condividere con voi. Ottobre, ottobre è un dolce mese, quasi primaverile, un fratello dell'aprile, ma più mite e cortese, ottobre è un dolce mese, alpe e tramonti d'oro, voli di rondinelle, e tra le pioppe snelle delle vendemiglie, il coro, ottobre, al mando d'oro, con materna carezza, egli sfiora il viso, vuole col suo sorriso, lenire ogni tristezza, ottobre è una carezza, dice quest'ura, quest'ura lene, questo dolce tepore, se patelli nel cuore, per l'inverno che viene, ottobre ci vuole bene. Niente, questa è una piccola poesia di ottobre, se questo video vi è piaciuto, scusate che ho letto male, ma comunque la potete comunque rileggere voi stessi, e niente, se questo video vi è piaciuto, come il video scorso della lettera del cane, se questo video vi è piaciuto, mettete tantissimi like, per continuare questo tipo di video, io vi saluto, vi auguro una buona serata, e una buona notte, ciao ciao!